Poveri ignoranti, poveri cretini, eh? Avevate sete del latte droga quando vostra madre vi vorgeva il seno, eh? Eravate ancora bambini, ora siete solo gregge. Gregge da discoteca, sintomatia del sintetico. Cosa? Gregge da discoteca, sintomatia del sintetico. Io non respiro perché sono donna. Io non respiro perché sono disante. Io non respiro perché sono immigrata. Io non respiro perché sono ebrea. Io non respiro perché sono musulmana. Io non respiro perché sono gay. Oh, but he's only gay. Non respiro perché sono lesbica. Non respiro perché ho la pelle nera. Black Lives Matter Ramelli Lolloni Questo è un rassismo! Questo è un rassismo! Come on!